C'è qualcosa che mi ha sempre affascinato, fin da quando ero un ragazzo. Il confine tra passione e professione. Cosa ti spinge a sacrificare tutto ciò che ti anima e arde dentro? O a rinunciare ai tuoi sogni? Con questo video diario di brevi interviste, cerco di esplorare quel motore invisibile che guida le nostre scelte. Vite lontane dai riflettori. Persone che portano avanti la propria passione. Per se stessi. Senza far rumore. Mi chiamo Paolo, sono un insegnante, insegno matematica e fisica in un liceo, però da sempre ho coltivato la passione per il disegno fondamentalmente, come se fosse un'identità segreta in un certo senso, no? Tipo Spider-Man. Nessuno sa che è Peter Parker, che è uno studente, che è un ragazzo, che ha la sua vita privata e poi si mette la maschera e va in giro a fare il supereroe. La mia vera passione da sempre sono i fumetti. Il mio obiettivo sarebbe stato quello di diventare un fumettista. Ho sempre avuto abbastanza chiari i miei limiti e ho preferito che il disegno rimanesse una passione, non diventasse una professione. Perché se fosse diventata una professione avrei avuto dei vincoli, delle condizioni, dei tempi. Invece il fatto che sia una passione fa sì che possa gestirlo in totale libertà. Quindi per me disegnare continua ad essere semplicemente un piacere. Uno dei soggetti che preferisco è un'immagine particolare che è composta da cerchietti, da dei pallini che formano nel loro insieme una figura. Quello che mi piace è vedere come da una situazione apparentemente casuale emerga una forma, un'entità. In qualsiasi situazione si passa da uno stato più ordinato a uno stato meno ordinato. Se un bicchiere cade per terra, si spezza in 1000 pezzi di vetro e non succede mai che di vedere dei pezzi di vetro che si uniscono per formare un bicchiere. I fenomeni vanno nella direzione del maggior disordine, l'entropia. Nei miei disegni c'è la rappresentazione di una situazione immaginaria in cui l'entropia diminuisce, cioè si passa da uno stato di disordine a uno stato di ordine, o meglio, l'ordine emerge in modo spontaneo da una situazione inizialmente disordinata, quindi un percorso contrario a quello della natura. Forse è quello che fa l'arte in generale, mettere ordine dove c'è disordine. L'altra mia passione è disegnare alberi. Ho questa, chiamiamola ossessione, se vogliamo, positiva però, perché mi fa comunque piacere, mi dà piacere disegnare alberi con forme particolarmente contorte oppure annodati, curvi su se stessi, ma più che altro inventare degli alberi impossibili, alberi alieni. Utilizziamo il termine vegetale in senso dispregiativo
per definire una persona che non ha vitalità. Invece gli alberi sono entità assolutamente vitali, hanno un fascino che mi ha catturato in qualche modo e che mi costringe, tra virgolette, a disegnarli, a immaginarli. Tutti dovrebbero disegnare. I bambini disegnano in modo naturale. Per i bambini disegnare è un'azione quotidiana, normale. Poi succede qualcosa per cui crescendo si perde questa spontaneità, si smette di disegnare, ci si convince che non si è bravi. Forse è la norma per un adulto non disegnare. Perché? Secondo me si smette per un'inibizione, per un pregiudizio forse. Perché disegnare è una cosa infantile. Invece io penso che disegnare sia una cosa che aiuta per tanti aspetti, aiuta comunque a capire il mondo.